Test molto veloce su Logitech Driving Force DD. Allora, vi dico le prime impressioni a caldo, perché così no poi me le dimentico. Il tipo di feedback è molto simile a quelle che sono le basi che hanno quel genere di forza, quindi tutte quelle che si aggirano dagli 8 ai 10 e gli 11 Nm che ha il Logitech. Il True Force l'ho provato soltanto con assetto corsa competizione, è molto particolare, sapete che io amo moltissimo il discorso del mondo delle vibrazioni, è piacevole, certe volte però disturba. Secondo me bisogna avere anche l'opportunità di poterlo affinare all'interno dei giochi per poterlo utilizzare al meglio, quindi mi riservo, spero, adesso ho piantato i primi semi per cercare di averlo a casa per poterlo recensire e quindi fare dei test un pochino più approfonditi su quelli che possono essere i possibili settaggi, perché anche qui all'interno dello stand si può lavorare su qualcosa, ma serve molto più tempo per fare un test un pochino più approfondito. Al momento, con dei settaggi basici già settati qui dai ragazzi di Logitech, il force feedback mi è sembrato dettagliato e in linea con quelli che sono anche altri competitor. In realtà su alcuni micro dettagli mi è piaciuto particolarmente, e soprattutto un aspetto dove io vado sempre a ricercare un pochino più di dettaglio è quello del controllo del servo, e in questo caso Logitech mi sembra molto avanti sotto questo genere di sviluppo, quindi personalmente al momento mi è piaciuto. Ragazzi, arriviamo alla pedaliera. I materiali sono buoni e piacevoli anche nelle regolazioni. Il feedback però a mio avviso ancora fa parte della fascia, quella che potrebbe essere una TLCM, molto simile a quel tipo di effetto lì. Anche sul discorso frizione naturalmente non esiste il doppio stacco, l'acceleratore ha una molla a trazione ma in linea con quelli che sono anche altri pedali. Diciamo che hanno un pochino di gioco, ma quello che anche ho trovato sempre nella TLCM, il freno per me è molto complicato utilizzarlo in questo modo qui, perché mi piace più una sensazione tutto elastomere, quindi ho trovato un pochino di difficoltà a capire all'inizio come frenare, ma diciamo che siamo secondo me in linea con quella che è una TLCM o una CSL. Secondo me la CSL di base sul freno è anche un pelino meglio. Alcune parti sono fatte in plastica, però a livello estetico molto molto piacevole. Anche qui spero di averla in recensione per poter fare dei test un pochino più approfonditi, soprattutto per quanto riguarda le regolazioni, perché anche sul freno mi sarebbe piaciuto poter regolare una corsa un pochino più corta, insomma lavorarci un pochino. Ragazzi, da malinconico e appassionato sim racer non potevo che dedicare il quarto episodio a Logitech, e non vi nego che è stato uno dei motivi principali per cui sono voluto salire all'ADAC. Questo proprio perché sono legato a questo marchio, perché è per me il cuore, è per me l'inizio di quella che è stata la mia evoluzione, di quella che è stata la mia storia quando mi sono voluto approcciare in modo più serio al sim racing, e naturalmente come molti di voi l'ho fatto con un volante Logitech. E proprio con l'entrata in campo molto in ritardo di Logitech nel mondo Direct Drive ero veramente curioso di poterlo provare. Adesso avete già visto la prima parte un pochino di quelle che sono state le mie reazioni a caldo dopo la prova, ma adesso un pochino più a freddo voglio anche anticiparvi che non va considerata come opinione definitiva, in virtù del fatto che non ho potuto accedere a tutti i settaggi che sono possibili su quel volante. Ho soltanto impostato in maniera abbastanza semplicistica quello che è il gioco, e quindi per fare una recensione, per poterne parlare in maniera più completa, servirebbe averlo a casa, e spero che ce ne sia l'occasione. E visto che ho lasciato dei piccoli semi sparsi fino alla porta di casa mia, vediamo un pochino come andrà la cosa. Però vista la mia esperienza in questo mondo e nella quantità di basi che ho provato fino ad oggi, ho sentito del potenziale in quella base, perché comunque tutte quelle che sono le caratteristiche di questo genere di servo in questa base ci sono. Il controllo l'ho trovato davvero ottimo per essere poi in realtà il primo esperimento di Logitech, ma non avevo particolari dubbi anche proprio per l'idea dello storico che loro hanno poi invece in realtà con lo sviluppo delle loro basi, anche se per tanto tempo
sono rimasti un pochino alla finestra. Prendete con le pinze anche quest'altra parte, perché in realtà ero andato con tante aspettative per il sistema TrueForce. Quando l'ho provato non ho avuto quel wow che in realtà, quando avevo sentito recensioni e visto video, mi ero fatto un'idea un pochino più grande di quello che ho sentito. Niente, il vuoto. Ma anche in questo caso, essendo un prodotto e un sistema abbastanza innovativo, essendo qualcosa in cui secondo me va affinato per poterne sfruttare il potenziale, mi riservo anche in questo caso di esprimere un giudizio più completo in una recensione. A livello di materiali, la base l'ho trovata piacevole. Il fatto che in alcuni casi ho sentito delle critiche sulla plastica eccetera, ma sono delle cover, a me non disturba quello che è la linea estetica, perché la trovo molto piacevole. In realtà ogni volta che c'è stato qualcosa di nuovo dal mercato, inizialmente è stato sempre criticato. Anche le basi Syncube, le prime volte dicevano è un mattone nero, e poi oggi sembrano diventati per tutti oggetti di gran design. Quindi prendo veramente con le pinze quelli che sono i commenti, perché esteticamente l'ho trovato piacevole. Avere il volante in mano a livello di struttura sul mozzo molto molto solida, quindi per me sotto quel profilo posso tranquillamente dire promosso. Entriamo poi anche nel dettaglio dei volanti. Il feedback delle palette, diciamo, non in linea con tanti volanti che ormai ci sono nel mercato. Avrei osato un pochino di più. È soltanto un pochino di più di quelli che sono i volanti oggi disponibili anche nel G920, G29. E lì mi sarei aspettato qualcosina in più. Si sente, si ha la percezione di una qualità superiore a livello di materiali, però secondo me si poteva fare un pochino di più. Visto lo sviluppo che ci sarà adesso con il quick release, sono certo che usciranno tanti altri nuovi modelli. Arriviamo alla pedaliera. Lì ragazzi, naturalmente anche qui prendetela con le pinze, però naturalmente ho espresso il mio giudizio lì a caldo e anche a freddo lo confermo. Siamo su un livello entry level di quello che può essere la sensazione, il feeling di una pedaliera a cella di carico. Il costo, anche in questo caso, come anche faccio spesso, non mi va troppo di commentarlo, perché quello poi uno lo definisce in base a quello che vuole, quindi è molto relativo all'esperienza personale che uno ha avuto in precedenza. Quindi per alcuni potrebbe essere comunque un passo in avanti, perché è in linea con quella che potrebbe essere anche una pedaliera TLCM, anche a livello di materiali. Esteticamente molto piacevole. Poi nei materiali, un pochino nelle finiture di quelli che sono anche i giunti nei movimenti, diciamo che ci sono prodotti naturalmente più costosi e che hanno finiture e tipo di struttura un pochino migliore. Anche in quel caso non ho troppo smanettato con le regolazioni, con il precarico, perché per mio gusto personale avrei dato tanto più precarico al freno, proprio perché funziona di base con una molla molto lunga e quindi ha una corsa per il mio modo di frenare esageratamente lunga, e quindi non sono riuscito molto bene a trovare il giusto feeling nel quarto d'ora che abbiamo avuto a disposizione per provarlo. Ma però basta, mi sono scocciato. Io mi concedo 6 mesi di tempo. O li sfondo o mi brucia. Ma anche in quel caso penso di spendere qualche parola di più durante una recensione. La parte dello stand, ragazzi, che si è presa Logitech, giustamente è uno stand di rappresentanza molto bello, tantissime postazioni dove andare a provare le loro basi, i loro prodotti, e tanta gente a provare queste nuove basi Direct Drive, perché immagino anche proprio per la filosofia che ha Logitech, per entrare in un mondo un po' più di massa rispetto a prodotti di alto livello che magari nel canale di solito ho portato, secondo me il focus del prodotto è stato abbastanza centrato. Spero di portarvi contenuti più approfonditi da parte di Logitech, ma per quello che riguarda la mia avventura con Logitech all'ADAC penso di avervi detto tutto. Ci vediamo al prossimo video.